Dai che siamo cinque contro quattro, veloci! Vai, vai, vai! Slongati! Qua c'è Giorgia che ti inquadra il brazzo. Eeeh, vai! Che buono, che io vi indai un tango di Kino Maronco. Dai, veloci, tornare! Non rivedrà anche l'ampore. Ma dai, non ne mangi il 12, no? Dai, dai una mano! No, lascia e stai, lascia e stai. Non si preoccupi di loro, ve li preoccuparsi di noi. Mi pare anche che roba di lei, eh? Se non è pericol d'accordo. Ma, se non è pericol... Buona! Tira, tira, tira! Su le... Sveglia! Sveglia! Dai, su, veloci! Occhio! occhio guarda chi ove, guarda chi ove torna, torna veloce Raffa, torna una in porta veloce buono, buono Raffa, buono fermo lì, fermo lì Raffa vai che è tua, vai che è tua ma non lo vediamo noi siamo celebrati ma non lo vediamo questo non lo vediamo qui, il calcino è stato richiesto vai da solo vai da solo vai vai ma no buono tornare veloci vai ma è giusto il titolo non ne facciamo in vantaggio noi 4 a 3 4 a 3 occhio non prendere gola adesso uomo da lì uomo da lì uomo da lì No dormire, no dormire, no dormire, dai, dai, Nish, blocchino, dai, non lo ricordo, no dormire, sottoli, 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 juنا, sottoli, dimoni, migotti, girati, migotti, Vai da solo, vai da solo, vai da solo, no, no, bigotti, meno lingua e più pagaia, sotto Richard, bravo, davanti, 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 bravo, sotto lì, dai, sotto lì, veloce, bravo, bravo, dai, bigotti, Alessandro, è bloccato, Alessandro, è bloccato, ho hice la maniera, bravo, bravo, dai, bigotti, su le pagaie difesa difesa grazie io spostavo con le cose bravo, bravo Richard ballo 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 oh grinta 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 su Riccardo no ecco no bravo tornare rientra rientra ma qui che sto fì sto fì che lì si se io non c'è arrivato a caparlo quella se ne prega guarda qua ho un reflex di che buono oh grinta lì eh ma scusa il punteggio al contrario io sono quella preferita no però sono così io cinque a tre cinque a quattro a quattro e non l'acca lì allora ti rendi e poi va dentro da quella ma ti rendi sbagliarsi la Su! Riccia, cattiveria, su! Non perdere la palla! Dai, dai! Allora! Dai, allargatevi, aiutatevi! Andati qua! Dai, dai! No, lì, no, lì! Ti ho bisogno di dirci! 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 E tu ti ho bisogno di dirci! Veloce, veloce! Guarda, il minuto! Riccia, è sua! Dai, vissima, triccia! Dicca le! Ma no! Dai, lì! Adesso, grazie, destra! Bravo! Due strada! Grazie! Ok, guarda! Ok, guarda! Oh, scegliere qua, eh!